Ciao e benvenuto o benvenuta in questa lezione di SharePoint in cui andremo a vedere come si crea un sito. Quindi vedremo le due opzioni per creare un sito che sono assolutamente analoghe, soltanto che in un caso si crea il sito del team più adatto per lavorare all'interno di un'azienda, per scambiarsi informazioni e documenti, e il sito di comunicazione che invece è un sito più di immagine con un layout più accattivante e che quindi potrà coinvolgere anche utenti esterni all'organizzazione. E poi vedremo anche cosa succede in automatico al momento della creazione di un sito. Quindi spostiamoci sull'ambiente di lavoro, sono nel mio account Office 365, ho fatto il login come al solito e quindi vado ad aprire SharePoint. Aperto SharePoint, clicco su Crea sito e vediamo la prima opzione, il sito del team. Quindi scelgo sito del team, clicco qui. Ci sono tanti modelli da cui partire. Si possono creare anche dei modelli personalizzati che poi vedremo qui. Io non ne ho nessuno, quindi vado a scegliere un modello che mi propone Office 365. Scelgo questo, corso di formazione, qui mi dà subito un'anteprima del sito come sarà nel momento in cui lo andrò a creare, come vedi è già tutto quasi fatto, nel senso che abbiamo già tantissimi contenuti su cui lavorare e semplicemente da personalizzare. E quindi scelto il modello, vado a cliccare su usa il modello e a questo punto SharePoint mi chiede di dare un nome a questo sito. Io lo chiamo corsi di formazione. Come vedi si è compilato automaticamente anche l'indirizzo del sito. Questo è l'indirizzo del mio account Office 365 in SharePoint, servizi e consulenza RD, sharepoint.com, site, e qui mi dice se va bene questa scritta, io magari ci metto la minuscola. Mi ha compilato automaticamente anche l'indirizzo di posta elettronica, cioè la parte che precede la chiocciola, perché automaticamente quando si crea un sito in SharePoint si genera per il gruppo, perché si crea anche un gruppo Office 365, una casella di posta elettronica condivisa tra i membri e la crea lui automaticamente mettendo di seguito chiocciola servizi e consulenze.onmicrosoft.com. Anche qui vado a togliere la maiuscola, mi va bene corsi di formazione. Qui posso andare a descrivere il sito, l'oggetto del sito che poi si vedrà nella mail che arriverà a coloro che via via verranno inseriti come membri nel sito o subito ora nel momento in cui lo andiamo a creare oppure in un momento successivo. Io qui scrivo anagrafiche di quelli che faranno i corsi di formazione, anagrafiche, corsi e pagamenti. Diciamo che può bastare così. Andiamo avanti. A questo punto SharePoint mi chiede di impostare la privacy, cioè se voglio che questo sito sia pubblico, cioè visibile a tutti i membri di questo account Office 365, oppure se voglio che questo sito sia privato, cioè visibile soltanto ai membri che lo SharePoint Administrator o altre persone che lui autorizzerà potranno vedere. Scegliamo che il sito sia privato, di solito si fa così, salvo che si tratti degli argomenti, certo se si tratta del centro di ricreazione dell'azienda si farà un gruppo pubblico, non ci sarà bisogno di fare un gruppo privato, però magari se è un progetto aziendale si metterà soltanto le persone che seguono quel progetto. È possibile scegliere anche la lingua, noi lasciamo l'italiano e andiamo a cliccare su Crea sito. A questo punto ci chiede di aggiungere dei membri, lo possiamo fare subito. Io vado a prendere dei membri che ho nel mio account Office 365, come visto digitando le iniziali compaiono subito i nomi che iniziano con quelle lettere e vado a scegliere dei membri. Poi dopo dalla pagina del sito potremo aggiungere tutti i membri che vogliamo. Quindi abbiamo aggiunto anche un membro e andiamo a cliccare su Fine. Ed ecco che il nostro sito è stato creato.
Adesso torniamo indietro, clicchiamo qui, torniamo sull'home page di SharePoint e andiamo a creare il sito di comunicazione che si creerà assolutamente nello stesso modo. Clicco sul sito di comunicazione e come si può vedere qui ci sono degli oggetti più determinati. Scegliamo questo sull'onboarding dei nuovi dipendenti, il benvenuto ai nuovi dipendenti, quindi tutte le cose da dire alle nuove persone che salgono a bordo dell'organizzazione, quindi anche le prime cose da fare, gli adempimenti, quindi è un qualcosa di molto più specifico rispetto a un team di lavoro aziendale. Quindi anche in questo caso sono andato a scegliere il modello, clicco su usa modello, nuovi dipendenti, welcome nuovi dipendenti, scopo del sito, primi adempimenti e quindi qui vado a togliere la maiuscola e vado avanti. Sito in lingua italiana, ok, crea sito, qui già mi chiede meno dettagli, per esempio non mi ha chiesto la privacy, perché sicuramente questo è un sito che può essere visto da tutti. Ora lui sta applicando il modello e anche in questo caso il nostro sito si andrà a creare. Ecco, questo sito di comunicazione è già stato creato. Come si può vedere c'è un layout diverso, anche qua su nella barra dei comandi c'è una diversa disposizione delle voci, quindi del menu. Comunque il funzionamento di SharePoint non cambia assolutamente di una virgola, quindi tutto quello che si può fare con SharePoint si può fare tanto in un sito del team quanto in un sito dell'organizzazione. Quindi chiudiamo per il momento questo sito, voglio riaprire quello che abbiamo fatto precedentemente sui corsi di formazione, quindi lo vado a riaprire e da qui ti voglio far vedere quello che è successo al momento della creazione del sito. Sono successe tre cose. Innanzitutto andiamo nell'interfaccia di amministrazione, facciamo un refresh e torniamo qui nei team e gruppi attivi e vediamo cosa è successo. Si è creato un gruppo Office 365 corsi di formazione. Quindi al momento della creazione di un sito SharePoint si crea automaticamente un gruppo Office 365. Qui c'è già il collegamento al sito. Se io clicco qui vado al sito che abbiamo appena creato. Qui posso gestire i membri del gruppo che quindi faranno parte anche del sito. Quindi questo che vuol dire che se aggiungo i membri da qui, dal gruppo Office 365, quei membri faranno parte anche del sito SharePoint e viceversa, se li aggiungo dalla pagina del sito SharePoint, diventeranno anche membri di questo gruppo Office 365. E ovviamente di questo gruppo da qui posso gestire le impostazioni, qui come abbiamo visto nella parte dedicata all'amministrazione dell'account Office 365. Quindi questa è una prima cosa che è accaduta. Poi è accaduto anche qualcos'altro. Qui se io vado a cliccare blocco appunti si è creato automaticamente anche un blocco appunti OneNote con lo stesso nome del sito SharePoint che abbiamo appena creato. Ora si sta aprendo, chiaramente il blocco appunti è vuoto, io qui posso andare a cliccare con il destro oppure qua giù a aggiungere una nuova sezione. Comunque questo blocco appunti è legato a doppio filo al sito SharePoint che abbiamo creato. Ovviamente le stesse cose si sono create anche per il sito di comunicazione. E un'altra cosa ancora, si è creata anche una casella di posta elettronica condivisa legata al gruppo Office 365 e un calendario condiviso. Questo si vede in Outlook, quindi clicchiamo qui, andiamo in Outlook e andiamo a cercare corsi di formazione. Quindi altri gruppi, eccolo qua, corsi di formazione.
E questa è la mail del gruppo, quindi legata al sito SharePoint, ai membri del sito SharePoint, e quando arriverà una mail a questo indirizzo, tutti i membri del gruppo innanzitutto potranno leggerla e inoltre saranno anche notificati con un'altra mail al loro indirizzo personale di posta elettronica che, come abbiamo visto, quando abbiamo parlato dell'ambiente di amministrazione, si è creato per ciascun singolo gruppo. Oltre ad una casella mail condivisa, si è creato anche un calendario condiviso per questo gruppo Office 365 legato a questo sito SharePoint. Ecco, corsi di formazione, qui si possono andare a prendere appunti legati appunto a questo gruppo Office 365 sito SharePoint. Quello che vedi qui sono invece delle scadenze mie personali che io ho inserito nel mio calendario e che me le fa vedere anche quando io vado a vedere calendari dei gruppi di cui faccio parte. Quindi abbiamo esaurito questa lezione per quanto riguarda la creazione del sito SharePoint, sia per quanto riguarda il sito del team, sia per quanto concerne il sito di comunicazione, e abbiamo visto anche tutti gli eventi che si generano automaticamente al momento della creazione del sito. Nella prossima lezione andremo avanti sugli argomenti. Ti aspetto alla prossima lezione. Ciao!